Ti spacco il culo con le rime, pure stesto aggrappato Se mi becchi nel locale pensi quanto aggrattato Tuoi video in cui dimostri che sei fatto Quanto strisci ma in realtà non reggi un cazzo Manco quando pisci Io schizzo ovunque come un ambipur Quest'anno faccio un tour sulle Alpi Un Alpitour Da sotto mi dicono salti giù Gli direi perché non sali e salti tu Il mio disco è quasi pronto e questo sai cosa significa Che mi sto allenando per scalare la classifica Bravo!